Benvenuti ragazzi in questa prima puntata o primo episodio, o sarà forse l'unico episodio, dove faremo scuola RC. Cosa vuol dire? Quest'oggi vi insegnerò, vi darò qualche dritta su come utilizzare un escavatore radiocomandato, ok? Partiamo dalle basi proprio, che è sempre semplice, dato che purtroppo parliamo per un mezzo di terra, è uno dei più complessi da usare. Poi se andiamo nell'aria, passiamo dagli aeroplani agli elicotteri, ma oggi guarderemo come si usa un escavatore radiocomandato. Prima di tutto accendiamo prima la radio e poi la ricevente. Allora, incominciamo a vedere. Il nostro escavatore ha i movimenti su questi due stick. Questi movimenti non sono come le semplici automodelli, ok? Che funzionano, vedete, solo avanti e indietro, ma abbiamo bensì 360 gradi dei movimenti. Allora, partiamo con il movimento iniziale. Prima di tutto io partirei da questa parte per capire che cosa muove. Se noi spostiamo in avanti, vediamo che il nostro escavatore muove il braccio anteriore avanti e indietro, ok? Se noi spostiamo questo a destra e a sinistra, il nostro escavatore andrà a girarsi a destra e a sinistra, ok? Per cui ricordiamoci, avanti e indietro muoviamo il braccio anteriore e se noi giriamo muoviamo la torretta, ok? Altra cosa importante, abbiamo questa parte qua, la parte di destra, ok? Dove noi se muoviamo avanti andiamo ad abbassare il braccio principale, ok? Se tiriamo su è come tirassimo verso di noi il braccio. Se noi invece muoviamo questa levetta a destra e a sinistra, andremo a muovere la nostra bena, vedete? Per cui, quando dobbiamo scavare, questi sono i movimenti delle braccia, ok? Poi abbiamo altri movimenti che abbiamo qua sopra, i movimenti dei cingoli, per cui ogni cingolo è indipendente. Se io muovo in avanti questo, muoverò il cingolo di sinistra, se muovo avanti questo, muoverò il cingolo di destra. Adesso entrambi insieme all'indietro, per cui li tirerò verso il basso, il nostro mezzo va all'indietro. Entrambi i cingoli messi in avanti, per cui li muoverò in questa direzione, andremo a muovere il nostro mezzo in avanti. Naturalmente qua giusto un po' di coordinamento, perché se poco poco io premo uno che l'altro, il nostro mezzo andrà a girare. Facciamo finta di scavare adesso, ok? Per cui il movimento standard per scavare sarebbe abbassare con questo, vedete? Abbassare il braccio principale, mi giro poco poco così ragazzi, così mi vedete, abbassare per cui il braccio principale, aprire tutta la bena, per cui spostiamo il dito che non interessa, aprire tutta la bena e naturalmente se il nostro scavo viene fatto lontano, cioè dobbiamo allontanarci, dobbiamo con questo mandare avanti tutto il braccio. In questo modo abbiamo l'estensione massima della nostra bena, del nostro braccio, ok? Adesso cosa facciamo? Andiamo a mandare giù con questo il braccio, poi ipotizziamo che siamo arrivati alla nostra terra in questo momento, dobbiamo piano piano prendere un po' di terra, cioè cercare di spaccare la terra, con questo lo spostiamo da questa parte per chiudere la bena, allo stesso tempo dobbiamo tirare la terra verso di noi, per cui faremo questo movimento e allo stesso tempo dobbiamo, se andare in profondità, possiamo tirare giù così, se no se dobbiamo andare in linea, cioè fare uno piano, dobbiamo andare indietro sia col braccio anteriore sia con quello per alzare, per cui tutte e due andranno indietro, guardate. Adesso ho fatto questo movimento perché succedeva che il braccio si stava premendo troppo, ho alzato troppo ed ero troppo alto, dovevo compensare con l'alzata, cioè questo, vedete? Compensare comunque il taglio della terra. Poi quando io devo caricare un mezzo, io chiudo tutta la bena, ok? Tiro su con questo, spostiamo il dito non ci serve, ok? Poi posso chiudere ancora un pochettino con questo il braccio per non avere problemi che prendiamo terra. Con questo giriamo il nostro mezzo, poi dovremo con questo alzare il più possibile, perché magari la nostra vasca può essere alta,
e piano piano con questo, ragazzi, mandiamo avanti e poi con questo andiamo a scaricare. Ecco, adesso vi faccio vedere senza spiegarvi niente più o meno come verrebbe fatto un carico di terra, ok? Voi guardate sia il mezzo che le mie mani, guardate tutti i movimenti che fanno. Allora, questo si fa, ragazzi, col tempo, si impara piano piano, eh? Non è che si parte subito. Io all'inizio sbagliavo un sacco, non mi ricordavo mai le levette da premere, comunque, da toccare. Comunque, uno scavo normale sarebbe fatto così, guardate ragazzi, si va in avanti, poi si chiude, si tira indietro, si gira, si va avanti e si scarica. Questo in teoria è un carico normale, ragazzi, un carico dove mi serve un po' di terra, non vado naturalmente a giocare di fare uno scavo in linea, perché uno scavo in linea risulterebbe questo, guardate ragazzi, voi comunque tenete d'occhio anche sempre il movimento delle mani, è tutta questione di pratica, devo solo provarci e via. Allora, uno scavo in linea è questo, guardate, vado, io ho fatto una riga, naturalmente giocando con questi due tasti, con queste due levette qua, perché queste due levette mi permettono di fare questo, vedete? Adesso io come tiro indietro, lei giustamente il braccio va a scavare più basso, per cui come tiro indietro io vado a alzare poco poco il braccio, per cui tiro indietro e gioco un po' con questo per alzare il braccio. Quando sono arrivato al punto che mi interessa, allora io vado a chiuderla bene, alzare totalmente il braccio, togliamo il dito che ci serve e poi girare la nostra torre per scaricare dove ci serve. Sì, le istruzioni vi spiegano come muovere le vette, sì, vi dicono questa va avanti, questa va indietro, ok, però quando viene fatto, spiegato, la lettura è molto più complessa, per cui una cosa che vi consiglio naturalmente è provare, provare, provare. Magari all'inizio potete tranquillamente provare ad capire questo, alza il braccio, è la cosa importante, perché questo qua è facile ragazzi, perché se io mando avanti, giustamente spingo avanti, se mando dietro sto tirando. La cosa più particolare è il movimento della bena, capire più o meno in quale punto, se io faccio sinistra o destra, chiudo o apro la bena. Questa è la parte più difficile. Quella più facilissima veramente è il braccio anteriore, perché se io spingo in avanti, giustamente spingo e se tiro indietro, giustamente il braccio verrà verso di me. Allora, l'altra cosa è che questa radio, confronto alle altre, parliamo degli altri mezzi, posso anche cambiare l'impostazione. Premendo questo tasto io posso invertire i movimenti. Ve li sconsiglio, perché comunque questi movimenti qua sono standard per tutti. Qualsiasi escavatore che voi prendete, con questi movimenti sono standard. Cambiare i movimenti magari vi può creare problemi nei prossimi mesi. Vabbè, dovete impostarli secondo il vostro modo di guidare. Però se voi usate il modo standard, dove noi abbiamo da questa parte qui, vedete, il braccio grosso qua dietro, vedete? Poi questo qui muoviamo la bena, da questa parte qui abbiamo sia la torretta che il braccio piccolo, basta. E poi qua sopra abbiamo i nostri cingoli. Per cui ragazzi, questa è la prima lezione, vi consiglio se avete uno scavatore del genere di provare, fate piccoli movimenti, non arrabbiatevi se non ce la fate, perché distinto a me non veniva subito, ho fatto un sacco di errori, ma un sacco, però col tempo vi viene poi automatico, viene tutto fluido e dopo che voi imparate dei movimenti imparate anche a fare le cose più precise, tagliare in quel punto preciso, scavare in un modo preciso, magari fare più rettilineo senza andare in profondità, perché la classica scavata, vi faccio vedere ragazzi, quando va a scavare lui va a fare questo movimento, come scava tende ad andare verso il basso, per cui vi creerà sempre un fosso, non vi creerà mai un piano. Il piano si creerà solo con l'esperienza. Detto questo ragazzi, questa posizione è molto comoda, io ricordo di iscrivervi al canale, lasciare un like e commentare, perché magari se riusciamo a creare nuove scuole di modellismo per vari modelli può essere anche più facile, no? Magari abbiamo diciamo, un impatto di come devo fare, poi naturalmente devo fare esperienza per provare. Per cui ragazzi, ciao e alla prossima!